Conserviamo il basilico fresco così come lo faceva la nonna, in modo tale rimane sempre verde. Laviamo e facciamo asciugare bene il basilico. Facciamo attenzione nel scegliere le foglie migliori. Abbiamo bisogno di sale, olio di oliva e basilico. Mettiamo il basilico nel barattolo. Io preferisco metterli a foglie intere, senza tagliarle. Aggiungiamo un po' di sale. Continuiamo a fare gli strati di basilico. Ed aggiungere nuovamente il sale. Continuate in questo modo fino a terminare le foglie di basilico a vostra disposizione. A questo punto aggiungiamo l'olio. Usate tanto olio fino a ricoprire la superficie. Chiudiamo il barattolo e conserviamo in un luogo fresco e buio. Le foglie si manterranno così sempre verdi per mesi interi, fino ad un anno dalla conservazione. Sia olio che foglie di basilico serviranno poi durante l'inverno per aromatizzare le vostre pietanze. Inoltre con le foglie potete anche fare un ottimo pesto. Buon divertimento!